signore e signori ponete fine per un momento alla vostra scadenata allegria perché siamo giunti al momento culminante deculmine come dicono gli americani della serata il giornalato destacca e mani a te reduce dai successi di petralia sottana più sottana che petralia ecco ora voi la famosa cantante lola lorise molto onorata che ci canterà i più travolgenti ritmi del festival di saremo maestro prego se me e il re del portogallo vuole a ballare la samba ma essendo poco in gamba accadente si ferì il pericolo numero uno la donna è disgraziato gli sordi della gambiale che fino hanno fatto l'incantesimo numero uno la donna mai ce l'ho comprata il cappotto che ieri vindo da quell'incanto sospira mentre so freccando ma non ce l'avevi il cappotto scusa eh era una monnezza aveva un bavero color a zafferano il segreto non ce l'avevi mai la marzina color a ciclamino veniva a piedi di olodi a milano per incontrare la bella il ciclo g la gambiale è andata in protesto e mo buongiorno tristezza amica della mia malinconia la strada la sai ecco la vero è quella del monte del piedano facciamoci ancora oggi compagnia c'è un amico che mi presta centomila domani me le porta si è il commissario non è morto accarezzami piccola carta vetorata sento la frutta che mi brucia ma perchè non mi dà pace che saranno le corna cocco si desideri io e te ma cambia mestiere no? si e che faccio che faccio? a rodino vagabondo tu sempre sarai per tutte le contrade che la la che la la mu va dicendo a cammo vola sta ma lascia perdela se crede che a me faccio sangavaro si e il sanguinaggio se crede che a me bazzisca e poi me sparo grazie a sparate no? a ri buongiorno tristezza ma si te sparo a te quanto me dai? vent'anni quante speranza vuole vent'anni quante illusioni in cuore e penso ancora a te bimba che sei il più bel sogno dei vent'anni miei ma bamboni ha ammazzato a appunto grazie a tutti grazie a tutti